Tu dietro a un vetro guardi fuori L'unque lucidio dei marciapiedi E la gente si è dissolta nella sera Tuo amore all'altezza media A sogni medi che sbatte gli occhi da cammello E non se l'ha segnata e neanche spera Un cespuglio di spini tuo fratello Che c'era insieme l'unghia delle dita Pitonato con un'aria da polito Tuo amore all'operaio a dita Chiari degli isi spacca il viso E un pallidito di tv Tu fretta di vivere qualcosa E ogni cosa è già un ricordo liso E adesso la pubblicità Due le tue voglie imbottigliate Occhi come i buchi della chiave E un'azienda tolensita sotto neve bianca Tuo padre aspetta sempre qualche nave Funambolo sul filo del passato E scena insieme una bistecca stanca Tuo fratello un grammofono Scassato un fiume di pensieri In fuga si specchia in un cucchiaio E fa una bocca storta Tua madre si rammenta qualche ruga E una speranza di dolcezza Che porta in tavola il papì Tu nascosta in fondo a una amarezza A far finta che il mondo sia un bel posto E adesso la pubblicità Ma che giorno è tutti i giorni Una sera ogni sera E questa sera come le altre Che si siede accanto E non c'è niente che ritorni Che alleghi adesso un uccellino Per dare fuoco a tutto quanto Tu in quella schienuccia di uccellino Che sicuramente si redono gli affanni Dei tuoi domani e dei tuoi pochi anni Adesso la pubblicità di Claudio Baioni Vediamo gli accordi che abbiamo suonato Sono Mi minore Mi minore con il basso di Re Do Sol con il basso di Si La minore settimo Si settimo E ritorna il Mi minore C'è da dire che la tonalità originale È in Fa minore Noi utilizziamo il capo tasto Posizionato al primo tasto E utilizziamo le diteggiature del Mi minore Chi non possiede il capo tasto Può suonare direttamente Benissimo In Mi minore Però è una tonalità in meno Di quella che utilizza Claudio Baioni Nell'originale Vediamo un po' Come funziona questa progressione È perché si tratta di un arpeggio Un arpeggio non classico Ma con più dita contemporaneamente Quindi come si alternano gli accordi che vi ho appena elencato Mi minore Praticamente fa una cosa del genere Mi minore Poi passa su Mi minore con il basso di Re Sarebbe l'accordo suonato a ruoto Con il basso di Re Quindi Mi minore Così Poi il Do Il suoco basso di Si Il La minore settimo Si settimo E Mi minore Quindi è tutto un alternarsi di bassi Prima c'è il basso di Mi Poi il Re E poi il Do Quello di Si E il La Il Si Di nuovo Del Si settimo E il Mi minore Sono degli accordi Però i bassi sono molto importanti Quindi il Mi minore Che ha il basso in Mi Re E subito Do Ok Si La minore settimo Di nuovo Si settimo E Mi minore Abbiamo detto che sono gli accordi Mi minore Mi con il basso di Re Mi minore con il basso di Re Il Do maggiore Il sopra con il basso di Si Il La minore settima E Si settima L'arpeggio funziona così Basso di Mi E poi contemporaneamente Terza, quarta e quinta corda Insieme Due volte Uno, due Ok Di minore Minore con il basso di Re Do So con il basso di Si La minore settima Si settima Lo faccio pianissimo Ok Tu dietro un vetro guardi fuori Ogni luci Chio dei marciapiedi E la gente si è dissolta nella sera Tua madre altezza media Che sbatte gli occhi dal cammello E non si è rassegnato neanche spera Queste sono le prime due parti Poi c'è la variazione Un cespuglio di spinito fratello Quindi abbiamo un La minore settima E seguito da un Re settima Un cespuglio di spinito fratello Sol Seguito da Do settima maggiore Quindi un cespuglio di spinito So Do settima maggiore Tuo fratello Che c'era insieme alle unghie delle Che c'era insieme alle unghie delle Fa settima maggiore Fa settima maggiore Dita appitonato Si settima Con un'aria Con un'aria Con un'aria Do settima maggiore L'ha bollito Tuo padre mani da operaio Dita Che ride gli si spacca il viso Un pallidito di tv Quindi abbiamo La minore settima Seguito da Re settima Sol Do settima maggiore Fa settima maggiore Do settima maggiore Si settima Na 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 Di nuovo la settima maggiore Na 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 no Sol Sol con il basso di Si E la minore settima Na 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 Sol Na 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 E poi ricomincia Mi minore Tu nascosta in fondo Nama rezza Fa finta che il mondo Sia un quel posto Poi abbiamo il ritornello, non arpeggiato ma appennata, con C diesis minore, A maggiore, E tutti i giorni, Si maggiore, Sol diesis minore, una sera ogni sera, di nuovo La, Fa diesis minore, e questa sera come le altre, Mi maggiore, Che si siede accanto, non c'è niente, Che ritorni, Che allegna nessun cerino, Da dare fuoco a tutto, E chiude in C, Guardo, Tu quella schienuccia di uccellino, Che si curva e si vedono i affari, Dei tuoi domani, Dei tuoi pochi anni, Parte strumentale, Qui ricomincia, Tuo padre ti soffina, Nella scella, Come imparate nella bar, Una sigaretta in mezzo ai denti, E lui ci parla intorno, Tua madre che si sveglia, Tratti e scuote, Tutta la polvere del giorno, Stretta persona e novità, Tuo fratello scendo che dà uno spintone, A tuo cuore rovesciato come tasche vuote, E adesso la pubblicità, Oggi è quasi un secolo di noia, Che si fa domani e dopo, E poi nei prossimi vent'anni, Pieni pieni di speranze, Per un attimo di gioia, La città che attende il cielo, E luci grigie nelle stanze, Nella notte cade come un telo, A smossare gli occhi di televisori, E tu dietro a un vent guardifoni, Ciao, alla prossima! E come questa canzone così è la vita, Se si calma e sta la verità, Se c'è chi vede la neve scura, Non ci può essere libertà, Come questa canzone così è la vita, Se si calma e sta la verità, Se c'è chi vede la neve scura, Non ci può essere libertà, Come questa canzone così è la vita, E che, come pensoاء così è la loro nottria, Si alg tech un luci, ma carica ci...